Tutti in alto, siamo pronti Andiamoci dentro, vai così Sono pronti, si fa bene Mammaa! Mammaa, stara, stara! E' tutto pronto, vai così Sono pronti, si fa bene Guarda, guarda Mammaa, non riesco a scendere Mammaa, spero, spero Mammaa, è bello Mammaa, per quanto? Mammaa, non riesco, non riesco a scendere Mammaa, Siberia Mammaa... 1... 1... Grazie a tutti Sì, sì, sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.